Buonasera Giulietta. Buonasera Romeo. Andiamo al cinema insieme? Scusa ma stasera ho mal di testa. Allora ci vediamo domani. Ciao Romeo. Stasera sei molto bella Giulietta. Grazie. E un piacere. Buonasera Romeo. Mi chiamo Romeo. Vuoi mangiare una pizza con me? Sì va bene. Ho proprio tanta fame. Sono molto felice. Tieni questi fiori sono per te. Sei davvero un gentiluomo. E un piacere. Buonasera.